Mette forte e il cielo in merda, ciò lo rosso! Siamo il dodicesimo nuovo capo al sostegno della strega sempre gloria ai nostri valori! Abbumatore del nostro mister, Fabio Cernamano! Tra i vali numero 21, Vittorio, Alberto Pagliari! Difesa, centrati, 58, Thunder, Cristian Bastina! Parolo 26, Bluster, Riccardo Capellini! Il numero 33, Interceptor, Maxi Lube! Numero 16, Spidi González, Ricardino Chimprosa! Numero 3, onore al capitano, Frecciarossa, Gaetano, Berticcia! Capita, Venezia, numero 27, Dominator, Mascua e Schiattel! Ci troviamo numero 7, Mosti, Berni Caricci! Numero 28, Huracan, Carillo Ciano! Numero 8, Edizio, Andres Stegno! E in avanti, numero 20, Fogol, Vino, Lagubina! Sistina, Perù! A disposizione numero 12, Vittorio, Fogol, Vino, Rugatelli! 5, Edu, Passagero, 10, Diego, Pagliari! Numero 14, Sabatian Pape! Numero 18, Dan Fulon! Numero 30, Abdallah Bazi! E numero 37, Angelo Veltri! 72, Dejan Vovic! 80, Ilias Kusupias! E numero 88, Francesco Forte! Avessi, Accompagnia Impa! Tres, Cisio, Accompagnia, Francesco Forte! A pratica d'alba, ho avessi, un progetti, Un progetti, Un progetti, Un progetti, Un progetti, Un progetti, Un progetti! Un progetti! Un progetti! Un progetti! oi, oi, un pleca da volo ma non lo siamo mai un passo indietro saliti, forza male in alto panni, arrivassero torri a parte, oi, i barely, i who, i who, The ascends me meli e rosso Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti